Che cazzarini! Nessuno ti vuole, Martina! E anche Alessandro! Ma è un rivale. Ma io amo mia sorella! Lo sai che in Ohio... C'è Anja nuda? No, si può... Vabbè lei smette nuda anche quando sta a casa. No, si può... È illegale l'incesto. Quindi? Infatti andrò in Ohio con mia cugina! Oh, che schifo... Ma aspetta clip... Mia cugina e io in Ohio. Quello che succederà lo sapranno solo i federali. No, che schifo... No, che schifo... No, che schifo...